si marita Rosa. E tanti auguri. Questa è una canzone siciliana tra le più conosciute. Ma chi la canta? Ma da dove viene? Perché sto girando? L'autore di questa celeberrima canzone siciliana è purtroppo sconosciuto. Si colloca tra la fine dell'Ottocento e l'inizio del Novecento ed è conosciuta anche internazionalmente anche grazie all'interpretazione di grandi tenori, come ad esempio Roberto Lagna. E ne esistono alcune varianti a seconda di dove vi troviate nell'isola. E in qualsiasi variante l'ascoltate, però, sta mischina che canta, si sente distrutta. Possiamo dire che la canzone Si marita Rosa riporta un po' all'antica cultura dove le famiglie avevano un unico scopo nel crescere le figlie femmine. Belle, in salute, pronte per la dote e per sposarsi. Secondo un antico detto siciliano, l'età giusta per sposarsi era 28 per l'uomo, 18 per la donna. Pare che colei che canta questa canzone ne avesse già ben 24. Oggi diremmo una picciridda, pensa a studiare, ma all'epoca era abbastanza per affacciarsi alla finestra e cantare disperata. Cioè lei sta affacciata a questa finestra, vede che c'è la primavera in fiore, vede che tutti si sposano, vedono tutti questi bei ragazzi che passano e nessuno che la degna di una tagliata. In altre versioni si aggiunge un verso dove lei vorrebbe uscire da questo quartiere, però lacrima e rimane lì. Quello che mi affascina di queste canzoni è che ci offrono sempre uno spaccato di quello che era la vita, sono un po' come testimonianze in musica storiche. Quindi che tu sia uomo o donna, canta questa canzone e continua a portare avanti la tradizione siciliana. Ciao!